Giorno a tutti ragazzi, ci vuoi Craco52 e questo è il secondo video di GTA 3 dobbiamo andare avanti nella nostra campagna dammi quattro assista di merda vieni allora nel primo video non sono riuscito a registrare decentemente la voce quindi poter sentire sempre nel stesso modo perchè il file con la voce si sentiva anche l'audio del gioco e non va bene perchè il microfono è qua, le cuffie sono qua adesso ho cercato di passare al minimo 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 indispensabile se sentire solo la voce non è un casino ok questo è il tipo di missione che io odio profondamente quelle a tempo mi fanno schifo tanto troppo allora caputana quindi qua andiamo che ho sposto un po' perché ce l'ho davanti è la mappa è la mappa e non vedo più però veramente sono tutto ecco andiamo di qua dai venghi venghi che non ci abbiamo tempo ah sto sbagliando per far manovra ok lo venisco ah allora andiamo andiamo di qua odio questa fisica non è inesistente a me va uno a capire tipo da no ci verrà un camion addosso cerchiamo cerchiamo di riempire la macchina così almeno facciamo un carico un carico sto caricando me ne faccio venghi venghi e rister e rister e rister e rister e rister e rister putaci tua ok andiamo indietro ah macchina di immagriose andiamo andiamo via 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 torni dobbiamo via via e per oma 5 io un po' se riesco a prenderle tutte eh ma sai un pezzo di me eh vabbè morde distruzione dai venghi lei mi ha questo taxi oh mio dio quanto ho svoltato maledizione dai taxi ce la puoi fare quanto distante andiamo di qua eh naturalmente è sopra perché mi sembra lì dai venghi si muova eh ma c'è un pezzo di merda però è pulito io ho da fare andiamo di qua c'è c'abbia un minuto sì che ce ne facciamo venghi qui lei anche sull'auto di merda oh mio dio stupendo lì dai cinquanta prendo nove bravo vai taxi vai taxi oddio qui stavo per un anno dopo tre avrei ritirato tutti le bestie vai dobbiamo anche evitare di andare quelli qua però pazienza andiamo mori bellissimo mori anche tu mori ah no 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 vai a me eh vai tutte quante mi sento fiero fiero al casino bonus di 2000 dollari paga si sgancia adesso vado a salvare e andiamo da joy taxi è stato un piacere addio eccoci stiamo per arrivare da joy no è chiuso ma cazzo ma sei serio no non può essere chiuso ma dai ma vai a puttane tu adesso tocca riandare vabbè aspettiamo quando mi faccio un giro vi vado a salvare così passano sei oh finalmente ovviamente in a moment sweetheart i got a little business to take care i got a little job for you pal the forelli brothers have owed me money for too long and they need to be taught some respect lips forelli is stuck in his fat face in the saint mark's bistro so steal his car and take it to 8 balls bomb shop up in hardwood you know 8 ball right once he's fitted it with a bomb go park the car where you found it then sit back and watch the whole show but hurry up you won't be in forever ok quindi adesso dobbiamo andare a far esplodere uno praticamente andiamo andiamo aha no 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 cattinci addio macchina non è stato un piacere come è stato per il taxi va a far culo ah ecco l'auto del pezzo di me perché lui pranza alle 7.32 di mattina mi sembra che è giusto che poi qui si prospetta una giornata nebbiosa apri c'è la gente c'è la gente si butta tipo per schivarti si butta eh ma che cazzo oh no l'ha buono andiamo guarda questo che ubriano che è tacitua tacitua non è successo niente no ok perchè se magari graffiate l'auto di questo delicente ho dovuto andare a ripuglierla da paint spray se ti faccio esplodere con il pezzino la bomba innescata è stato un piacere rivederci ciao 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 beh o quanto si deve allontanare una persona senti io prendo questa macchina e me ne vado ecco bisogna allontanarsi in macchina se no non va bene intanto ho rubato un'auto a caso ma si marco sbestro it you explode e mi sa di si zio ma mori male oh yeah è stato un piacere andiamo avanti sperando sempre che non sia un casino non andiamo a salvare se no questo si offende ma io ma io lavoro fino a mezzanotte ma io miro miro come falla a raggiustare la macchina che hai le mani così va bene sono la mia sentinense si si andiamo andiamo no rimane un attimo ma nel nemmonation per caso c'è luzzi perchè se fossi luzzi sarebbe una buona roba dimmi che c'è luzzi ma vaffan brodo c'è una pistola di merda vabbè dai ci accontenteremo della pistola andiamo a far fuori quel pezzo di merda facciamo un sopralluomo dobbiamo far esplodere l'auto di quel maledetto se no scappa in auto e non è bello di qua no addio tacito andiamo di qua e non c'è nessuna auto a parte questa facciamolo esplodere coi colpi di pompa va che top ecco qua ecco qua ecco qua quindi adesso dovrebbe esserci un'altra di la è questa eccola qua colpo di pompa pistola bam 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 e adesso andiamo a far fuori quel maledetto pecos di merda ti spago lo culos vieni qui le sparo aia no ma ammazzo devi crepare devi crepare via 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 Oddio sto per morire Sono riuscito Sono figo E qua c'è un pacchetto Dammi il pacchetto E qua c'è anche la vita Grazie, grazie gioco Dov'è la mia sentinella? Eccola là Non mi ricordo se ho detto questo Ora facciamoci un'altra Tanto è gratis Corri figliolo, corri Andiamo Devo finire il caricatore Lo scarico su Ok, ma cosa? Ma polizia, caso Oh Gesù Rappino e furgone Quelle mani culinale Oddio, metti via quella roba Però c'è un guanto Vabbè dai Quindi credo se lo fate neanche Mettiamo E' un guanto Così Non tocca Ok, dobbiamo rompere il culo Al furgone portavalori Perché c'è il big money dentro Così A caso E io ti picchio Furgone portavalori Venga Ti picchio Furgone ti picchio Ti picchio Con un'auto fighissima Però ti picchio Muoia Porca merda Aiuto Il furgone C'è la macchina Tu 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 Puoi essere la mia unica speranza Tu con il tuo auto Venga qui Al pezzo Del merda Guarda che la picchio La picchio Muoia Vabbè la picchio Io non ho paura Anche se sono muto Ma amore Quanto ci vuole Musciamo la metà Non c'è perché Eh Ci dico subito Guarda la polizia Ti ammazza Polizia fuori Dalle palle Merda Via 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 Prendi questo Prendi rum A questo Oddio Santissimo Esplode tutto Se vada Via Oddio mio Esplose tutto Andiamo Scappa Ti picchio E E E E vado a caccare Lei del furgone Dammelo Dammelo Di a me Lei è una checca Adesso Non lo potete Vado a fare Venti chilometri Abbiamo vinto Yes Ah Sì sì Blablabla L'unzi Dimmi che c'è l'unzi Ma va a fa culo il burro Non me ne frega niente Io voglio l'unzi Ah il sole E che sole Poi Ah E' morto male Malissimo Anzi Quindi ragazzi Il video Può ritenersi Terminato Se è in luna di notte Probabilmente riserverò Di nuovo Perché quell'altro Non ha voglia Se il video Vi è piaciuto Mettete mi piace Commentate Iscrivetevi E ci vediamo al prossimo video